Wow! Mi sono scordato di chiudere l'Overcraft e ora devo prendere il bus. L'Overcraft? Ma cosa sta succedendo laggiù? Chissà quando questo aggeggio ci potrà ritornare utile Mangiamoci una pizza Viaggiare nel tempo mi ha messo a fame Viaggiare nel tempo? Oh, sì Mildew, ce l'ho fatta Che cosa sei riuscito a fare? Prenderti i pidocchi? Oh, ho qualcosa di meglio dei pidocchi Ho un apparecchio per viaggiare nel tempo Ma è incredibile! Farò avverare ogni mio desiderio Sono riuscito a prenderlo al Team J Pensa alla possibilità di cambiare il passato Questo telecomando cambierà ogni cosa Ogni cosa Io andrò indietro nel tempo Ne prenderò quel che mi spetta Noi andremo indietro nel tempo Cambieremo il destino vedrai Indietro nel tempo Indietro nel tempo Ciò che mi spetta Ciò che mi spetta Ehi, quella battuta è mia! Tu non hai il monopolio dei viaggi nel tempo Ho anche rimpianti Così, tanti rimpianti Io andrò indietro nel tempo C'è tanto da fare Io riavrò la mia autostima E quel mulo Stia attento! Indietro nel tempo Indietro nel tempo Il crimine è perfetto! Il crimine è perfetto! Se non vuoi finire in gabbia Non sarò più sventurato Quando il mulo avrò acciuffato Mostragli questa carota E vedrai ci segue a ruota Noi possiamo cambiare la storia E otterremo la vittoria Ora Oh, sì! Indietro nel tempo Indietro nel tempo Ciò che mi spetta Il crimine è perfetto! Su, forza, andiamo! Io sono già pronto, Emilio! Sorpresa! Tanti auguri Buon compleanno Hai visto? C'è il Team Jay! Abbiamo una bella torta Noi stiamo per afferrare Jay Con le pinze giganti Però poi il Team Jay Ha sventato il nostro piano Non questa volta Perché andremo ad avvisarli Arci Va bene Afferriamo quell'asino E andiamo via di qui No, non così in fretta, Emilio! È impossibile! È impossibile! Eppure siamo proprio qui Più vecchi e più saggi Ora vi spieghiamo tutto Non servono spiegazioni Tanto voi state per diventare grandi Come un atomo! Fermo! Catturato Jay Il resto della squadra ti ingannerà Inganare me non si può Non fare l'arrogante Testone! Io testone! Ma come ti permetti, pollastro? Perché è quello che sei, testone! Prendiamoli! Via, torniamo nel futuro! Li dovevamo ascoltare? No, erano brutte imitazioni degli originali Bene, prendiamo la zebra Almeno non sono riusciti a restringerci Che sciocchi arroganti Torniamo indietro nel tempo Diciamo ai noi del passato Di non ridurre le dimensioni Dei nostri noi del passato più recente Indietro nel tempo Indietro nel tempo Ciò che mi spetta Il crimine perfetto! Matteo! Wushu! Sì, sento che ce la faremo Duke, il gran finale! Sì, solo un minuto Duke! Sbrigati, gerbillo vanitoso! Ce l'abbiamo quasi fatta questa volta Il triplo salto con atterraggio a piramide A me dava l'impressione di essere più un triplo fiasco in aria Ehi, guardate, è arrivata Mina Lo volete vedere un vero trucchetto? Scommetto che vi piace Sono i migliori palloni per trucchetti al mondo Non vogliamo cose di lusso Come potete vedere sono già preprogrammati Che forza! Wow, razzi ausiliari! Lascialo, non te lo puoi permettere A dire il vero, i nostri palloni sono meglio Ad è vero? Certo! Sul serio? Esatto! Beh, fammelo vedere Ecco, vedi... Purtroppo l'abbiamo lasciato a casa Portatelo domani, così vediamo chi fa i trucchetti migliori Ciao, ciao, perdenti! Ma Cammy, ci toccherà fare una brutta figura! Le faremo vedere noi cosa sa fare il nostro super pallone Jay, guarda che non abbiamo un pallone che fa i trucchetti come quelli di Mina Che cosa? Ma allora non era vero? Ti chiedo scusa, Jay Mi sono lasciata trasportare Abbiamo lavorato così tanto sui nostri trucchetti E poi arriva lei con quei tre palloni Non è giusto! E non credo che il nostro possa competere con i suoi Compriamone uno anche noi, che ne dite? Quanto potrebbe costarci? Quanti soldi abbiamo in tutto? Sei dollari e un biscotto Solo sei dollari Mina ci riderà in faccia Ci serve un altro piano! Ci sto lavorando, ragazzi! Perché non creiamo un nostro pallone? Potremmo farlo super veloce! Che leggiadro! Che rimbalzante! E appetitoso! Sarà il più bel pallone mai visto sulla Terra! Sì! Ah! Kami! Kami! No! Oh! Come si fa a resistere? Ciao, miei fan! Sto per mostrarvi questo gruppetto di perdenti Che con quei palloni fai da te Vuole competere con me Mina Mine Freestyler straordinaria Oh, mamma! Sei davvero l'unica persona che sta seguendo la diretta! Scusa, sono entrata per sbaglio Tutto pronto, giudice? Inizio io! Provate a fare di meglio Sarà dura con tutta questa pizza gratis Non è gratis Ok, ragazzi Quali proveremo per primo? Io direi di usare il mio Non era quello che mi sarei aspettata Il nostro è davvero super rimbalzante Forse troppo? Proviamo con il mio Duke, il tuo pallone di brownie È l'ultima speranza E voi ingenui davvero pensavate Che fra quelli potesse esserci Il miglior pallone al mondo? Ho capito cos'è andato storto Non c'è stato lavoro di squadra Anche voi pensate a quello che sto pensando io Oh, certo! È l'ora del team! Mano! Zappa! Mano! Zappa! Zoccolo! Forza, Team Jay! Tutta la vostra energia, ragazzi! Si sta formando Wow, ma è solo un pallone? Niente razzi No, e neanche il ripieno al caramello Ma no, aspettate! È perfetto! E poi è con questo che ci siamo esercitati Prendi! Wushu! Oh! Non ci serve il pallone perfetto! Già, serviamo solo noi Sì, avete ragione! Oh, poveri ingenui! Forza! È il momento del triplo salto con atterraggio a piramide! Sì! Oh! Ah! Sì! Sì! Mamma! Perché mi hai comprato i palloni sbagliati? Volete provare la nuova mossa che ho inventato? Beh, ma certo! Magari dopo! Sto ancora digerendo il pallone di Brownie! Sì!